Un 26enne di Caltanissetta è stato denunciato dalla Polizia di Stato per non essersi fermato all'alto degli agenti. I poliziotti della sezione volanti hanno denunciato alla locale Procura della Repubblica un 26enne per resistenza pubblico ufficiale. L'episodio si è verificato mercoledì sera, quando il giovane, a bordo di uno scooter e privo di casco, è stato notato dagli agenti mentre percorreva ad alta velocità via costa. Lo stesso avrebbe ignorato l'alto intimato dalla Polizia, dandosi alla fuga e creando pericolo per la circolazione stradale. La folle corsa si sarebbe arrestata nella rotatoria di via costa, dove il conducente del ciclomotore avrebbe perso il controllo del mezzo impattando contro di essa e continuando la fuga a piedi fino a quando è stato bloccato dai poliziotti. Al giovane, gravato da numerosi precedenti giudiziari, oltre alla denuncia penale, gli agenti hanno contestato nove sanzioni al codice della strada, poiché privo di patente di guida, di copertura assicurativa, di mancata revisione del mezzo a cui si aggiungono la guida pericolosa e il mancato uso del casco.